super partenza aspetta con dei drop adesso parte tecnica veloce un occhio prima parte uguale per tutte e tre i trail più giù ci sarà l'incrocio flow line biker one e insonnia è di qui il capo quindi le linee le sa tutte posso aiutare gli occhi belle sponde si salta questo pezzo ragazzi è fighissimo wow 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 un po' di radici mortali vi rilansi oi, guarda c'è il troppetto ma questo io non lo faccio lungo stupendo le sponde ragazzi reggono tutto ma qua si salta? vengo dietro? perché porco due la prossima volta salto anche io ragazzi c'è traffico, c'è arroio che si inaugurano le furgonate per i contatti vi linko la pagina facebook del baggerone troppetto vola oh quanto è bello quel salto ciao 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 stupendo baggerone tutte curvette un po' più tecnica delle altre forse meno flow ma bella fighissima bella guarda style bella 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 nuovo taglio anche taglio in faccia forse un po' di controvendenza si ripetere si ripetere un pochetto adesso si va giù molto bella super tecnica wow è che bella bella E' piccato E' proprio orimile Bella comprensione Che figata ragazzo Bella